5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 4, tornate a sinistra Tornate a sinistra, stacca qua Destra 3 più Stai a sinistra, in destra 1, cambia prima Per sinistra 5, destra 6, in sinistra 4, in sinistra 4 diventa tornate a sinistra Stai larga, stai larga, stai larga, stai larga 100, accenno a sinistra Attenzione, destra 5, frena, non tagliare 150 su ponte Al paletto, destra 6 Per sinistra 2, cartelli 2, frena, scala prima, bravo In destra 4, allo specchio destra 3, destra 3 Per accenno a sinistra, accenno a destra 50, destra 5, lunga, lunga, vai Inversione sinistra, scala, scala, vai Per sinistra 4, in destra 4 100 Alla ringhiera, sinistra 3, diventa 2 Stacca, stacca, stacca forte, stacca forte Ok, diventa 2 Destra 5, 50 Alpiri destra 1, per destra 6 Destra 1 Per destra 6 Ai cartelli sinistra 6 e destra 5 sono sporche Sinistra 5 Destra 5 Destra 5, subito sinistra 5 In sinistra 5, in sinistra 5, meno lunga E destra 3 Per sinistra 6, apre Apre 200 Al cartello, destra 6 150 chicane Scicane entra a destra Stacca Ah, va bene, puoi staccare a dopo 50 Sinistra 5, tieni E destra 6 Al cartello sinistra 2, non tagliare Alpiri, tornate a destra Stai tutta a sinistra Stai tutta a sinistra Vai Per destra 4, stai a sinistra 50 E cartelli destra 3 lunga Destra 3 lunga Subito sinistra 3 In sinistra 4 Per sinistra 3 Per sinistra 3 E destra 3 In sinistra 3 non tagliare E destra 4 meno Destra 3 meno diventa 4 In sinistra 3 In sinistra 3 50 Al rovescio Destra 4 In sinistra 3 In sinistra 3 Occhio qua Per destra 4 meno meno In sinistra 3 lunga Sinistra 3 Sinistra 3 lunga Per destra 5 E diventa 3 Occhio qua le sporche Adesso Diventa 3 Subito sinistra 4 In sinistra 4 meno Su ponte E destra 5 E sinistra 3 Su ponte 20 In destra 2 Chiude Molta attenzione Stacca forte Stacca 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 Brava Occhio Ok Per sinistra 2 E destra 4 Alla ringhiera sinistra 3 E destra 5 Piano E partita tutta Va bene In sinistra 4 E destra 3 Sporca Per destra 3 E sinistra 3 In destra 3 Subito sinistra 3 In destra 5 meno E sinistra 3 Sinistra 3 E destra 3 Sporchissima Occhio Occhio Aspetta Aspetta Ok Sinistra 3 Stai sinistra Aspetta 50 Destra 4 Chiude Chiude E sinistra 1 E sinistra 1 In sinistra 1 In sinistra 3 In sinistra 3 Destra 6 100 Chiude 2 Chiude 2 Chiude 2 In tornantone sinistra E sinistra 1 E sinistra 2 E sinistra 2 Occhio Sporca In destra 3 Stacca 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 Va bene Ah va bene Passa Sì Vai Sinistra 3 Meno uno tagliare In sinistra 4 Per destra 6 In destra 3 Scusa Niente E sinistra 4 E destra 4 Chiude 3 Chiude 3 In sinistra 6 Attenzione Diventa 1 Attenzione Diventa 1 In destra 2 Stai a sinistra In sinistra 4 Sporca E destra 6 Diventa 4 Destra 6 Diventa 4 In sinistra 4 E tornate a sinistra Tornate a sinistra Subito destra 4 Sinistra 4 Sinistra 4 Brava Piano sullo sporco Sinistra 6 In destra 5 E destra 1 Destra 1 Destra 1 Qua Fine Brava Nive Vai bene Que Porque Porque Cardano Sal Americano